Non ho mai capito questo artista, mai! E così fedisseguo, ma che cosa pensavano? Questo è tutto. Sì! Non c'è qualche unione. Non c'è nulla cosa. Non c'è nulla. Non c'è nulla. Non c'è nulla. Non c'è nulla. Grazie. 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 Esto me será muy, muy útil. Sì, c'è un gol! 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 C'è un gol!